Dove andiamo di bello? A far banni? No, ma cerco di babay. Prendiamo la B. B, vai. Ma che ti ho sganciato io? Cioè, da notare dove sei te? Dai, io ti ho sganciato prima. Cazzo stai, ma hai scelto freddi. E' bene. Fermati. Lascio a piedi io, lascio. A farmacello. Che cazzo fai? Vai! Cazzo c'è cosa, andiamo in mezzo ai guai adesso. Vai, vai, sì, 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 sì. Mi piacciono i guai. Che miseria, la nausea. E' quello lì davanti, davanti, davanti. Serio. Vabbè. Lì, lì, lì. Ma va a cagare. Mi ha killato. Quel fucile ha pompito. Vai, anche lo schiacci. Cazzo vai, oddio, ho trovato la marcia. Ho trovato la marcia, vai. No! No! Sopra. Ahia, mi ha visto. Voi scrivere che f*** tua. No, no. A giro ti lancia fiamme via farvi. Guardalo, guardalo, ube. E se tu? Ah, li ho trovato. Oh, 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 yeah! O победino! Ah, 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 ah! Chi è che l'hai sentito? Ha ha ha! Percamai! Suo, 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 lato! Oh, yeah! F**k! Eh, eh! Cucu! Ah, guarda, guarda, l'urbe, l'urbe, l'urbe! Oh, ah, ah! Cucu! Ah, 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 ah! Eh, mi stavo assaiurando, eh! Hai massato? Eh, io sì! questo ha Carney, non so cè nooo non ce l'ho se vuoi ho della dinamite capra a via no vai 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 mi sei andato davanti vai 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 sdrai ti posso di davanti zetta oh sta scappando ball bou granata è qui cazzo fai p***o allora qua va, lancia fiamme prendi guardami girati Aspetta! Guardami! Ciao bella gioia! Faffa culo! Veni di qua che ti brucio le chiappe! Abbiamo preso l'objetivo Charlie! Fa caldo qui la... Aaaaaah non brucia quello lì! L'ho pigliato, l'ho pigliato, l'ho pigliato! Dov'è, dov'è? Dov'è, dov'è Uber? Mamma sbatto! Eccolo lì, nooooo! Guarda, guarda, guarda! Guarda che spettacolo! Ti sei sacrificato per una buona causa, sai Uber? Sì, la causa di sto cazzo! Guarda già, cazzo sai! Sono proprio qui! Ok! Bellissimo! Comunque si è in Parigi! Occio! Bomba! Merda! Vi arriva su! Oh, un po' un altro! Sembra che la merda è fusile! Cazzo granata! Cazzo granata! Registi! Registi! Un po' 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 bellissima! Che sei assai eh? Che ho avuto la granata? Dori? Che troia Che dove hai di? Eccolo Merda Viene a 3 sotto va Cicco qua sopra Qua sopra cicco eh? Cicco qua sopra Qua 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 dietro Scendi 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 Dove sei tu? Sono dovuto seguirlo Aspera guarda mi vedi Non mi ha visto! Non mi ha visto! Cicco! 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 Grande uber! Ah guai! Where vai uber? Ah cicco! Cicco! Ussatevo! Ti ho vedo munta? Si! Eh... Veia manador Grazie a tutti